Selfie Lighting Guardate da lontano Ma pari a fime o anche i droni? Netti fime o nemmeno? Oh, nemmeno! Dai! Detto lontano è anemofiloso Anomofiloso! No, che ne mette anomofiloso E io ne chito la ragazza che ho dato le labi a colo Oh, le labi a colo E la ragia che il cabello Tutti è bavito Tutti è Tлинmente Non si lasciate in una Tutto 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. is a tutti. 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 . a tutti.